per sinistra 6 per sinistra 5 subito destra 5 meno chiude tieni apri vai e 13 per attenzione destra 2 destra 3 chiude 2 al paletto tieni tieni apri vai chiude 2 subito sinistra 2 chiude tieni tieni apri subito destra 2 chiude tieni tieni apri subito sinistra 4 tieni apri vai subito attenzione sinistra 4 chiude 3 finire albero tieni tieni apri subito destra 3 chiude 2 fine tieni apri 3 chiude 2 fine tieni apri subito sinistra 5 chiude inizio albero tieni tieni due volte apri vai e 13 subito sinistra 5 meno chiude prima del paletto tieni apri subito destra 6 meno chiude tieni apri vai e subito attenzione sinistra 4 meno chiude tieni tieni apri Quattro, destra, sinistra, sei, inizio, tieni, apre. Subito, destra, sei, meno, corta, vai. Subito, sinistra, dentro, destra, cinque, tieni, apre. Subito, sinistra, cinque, meno, chiude, due volte, tieni, tieni, apre. Due volte, tieni, tieni, apre. subito, destra, sinistra, 4, meno, chiude, 3, tieni, apri, vai subito, destra, 4, corta, vai, 4, corta, vai subito, sinistra, destra, sinistra, 3, chiude, 2, tieni, apri, occhio chiude, 2, tieni, apri, occhio subito, destra, 5, chiude, tieni, tieni, apri e subito, sinistra, dentro, destra, 5, inizio, tieni, tieni, apri subito, attenzione, sinistra, 3, meno, chiude, fine, tieni, tieni, dentro, apri destra 4, tieni, tieni, due volte apri vai sinistra, destra 6, meno corta vai e subito sinistra, destra 2, chiude, tieni, tieni, apri 2, chiude, tieni, tieni, apri subito destra, sinistra 6, inizio, schiora, apri subito, attenzione, sinistra 2, chiude, prima dell'albero, tieni, tieni subito destra sinistra 6, due volte, chiude fine, tieni subito, destra, sinistra 5, chiude, sul dosso, tieni, apri, no subito, destra, sinistra 3, chiude, tieni, apri subito, destra, sinistra 5, due volte, fine, tieni, tieni, apri vai, stacca, subito, attenzione, destra 2, chiude, mano sei cavai mano sei cavai, anticipale, bravo, vai subito, sinistra, destra 3, chiude, tieni, tieni, apri subito, sinistra 3, tieni, apri, dentro subito, destra 5, chiude 4, fine, tieni, no fine chiude 4 fine tieni no subito sinistra 4 meno chiude tieni apri dentro subito destra 3 chiude 2 tieni tieni apri vai in attenzione sinistra 2 fine mano secca vai subito destra 2 fine mano secca vai subito sinistra 2 mano secca vai subito sinistra 2 mano secca vai sinistra destra 2 chiude inizio muro tieni tieni apri vai sinistra destra sinistra 2 chiude mano apre vai subito destra sinistra destra sinistra destra 2 mano secca vai destra 2 mano secca vai subito sinistra 2 chiude tieni tieni apre vai 2 chiude tieni tieni apre vai 58 5 6 6 7 9 10 14